Regina, com'è bello guardare il cielo stellato fuori dalla finestra questa sera. Hai ragione, tesoro. E sai, mi hai fatto venire in mente una cosa. Che cosa, mammina? Una storia molto bella di un bambino che pensa ha invitato la luna a cena. Wow, ora sì che sono curiosa. Dai, racconta. La luna sul vetro. Nella mia cucina c'è una grande finestra e proprio sopra il lavandino ha due tende bianche che lasciano liberi i vetri. La mamma a volte, mentre cucina o lava i piatti, combina qualche guaio. Grandi guai, perché si incanta a guardare fuori. Non può farne a meno. Guarda, Filippo, è pieno di gemme. E quella nuvola, mamma, sembra un drago. È tornato il pettirosso e ha fatto il nido sul lacero. Ci sono le api muratrici, bisogna fare attenzione. Però, guarda che coda buffa hanno. Fuori c'è tutto, ma proprio tutto, tutto il mondo. È una finestra magica, la mia. Vedo le stagioni corrersi dietro, scompigliando foglie, fiori, frutti, cieli bellissimi. Vedo gli uccellini in cerca di semi, nel mio giardino. Anche gli aironi sono passati in questo pezzo di cielo e le anatre in gruppo. Vedo i temporali, sono la cosa che preferisco. Battaglie di lampi, tuoni, energia e acqua a catinelle. È come un grande televisore la mia finestra, sempre accesa sul cielo. Anch'io, come la mamma, non mi stanco mai di guardare fuori. A volte la luna è proprio nel mezzo della finestra, quasi come se volesse entrare. Sembra disegnata sul vetro. Pare che sia a tavola con noi. Prego, signorina Luna, vuole un po' di tartine o preferisce il budino? Ma lei non risponde. Assomiglia a un investigatore con il soprabito bianco, due occhi grandi che ci spiano di nascosto mentre ci raccontiamo i nostri segreti. È tranquilla, silenziosa, un po' timida la luna. Un giorno ho preso un pennarello da vetro e l'ho ricalcata. Era tonda come un cocomero, come una forma di formaggio, come una fetta di mortadella un po' sbiadita, come la palla di Francesco. Come un lampione di quelli che ho visto in vacanza sul lungomare. Come una lucciola gigantesca e magica che non chiude mai le ali. Come una fontana di schizzi d'argento, una pentola di latte appena munto, una perla lucente, un pesce palla tutto bianco che sputa luce e raggi di metallo chiaro. Là, ci osserva, ci guarda sempre. Forse ha un telescopio spaziale per studiare come si muovono gli uomini, come giocano i bambini, come ride la mia mamma quando guarda fuori dalla finestra. È bella come la luna, mia madre.
Io e la mia famiglia abbiamo inventato una festa nuova, solo nostra. Un gioco. Si chiama Invitiamo la Luna a cena. Quando la luna vera e la luna che ho disegnato si toccano, come due pagine uguali, una sopra l'altra, è la sera dei grandi segreti. Io colleziono segreti per quella sera speciale, che viene una volta al mese. Li metto in fila e li conservo nei pensieri. Io e la mia famiglia quella sera parliamo sottovoce e a volte ridiamo. La luna è una grande faccia amica che ride con noi. Davvero? Non ci credete? Io riesco a sentirla. Anche se lei i miei segreti li conosce già. Sapete, il telescopio acchiappa segreti, due grandi occhi. È bella la mia grande finestra che incornicia la notte. Quando andrò a vivere da solo, voglio una grande finestra come questa, proprio sopra il lavandino. Che bella storia, mammina! Mi è piaciuta davvero tanto! Anche per me tu sei bella come la luna! Grazie tesoro! E tu sei più bella della stella più bella che adesso possiamo cercare su nel cielo. Che ne dici? Guardiamo ancora un po' fuori dalla finestra insieme? Sì, mammina! Che bello!